Bene, oggi abbiamo il piacere di ospitare l'ingegner Andrea Bombardi del RINA. Abbiamo già avuto modo di conoscerlo perché l'anno scorso aveva per noi tenuto nell'ambito del primo seminario sulla transizione ecologica una conferenza sull'idrogeno verde. Oggi ci parla la cattura della CO2 come misura di transizione. Io direi che è una cosa bellissima questa, cioè il fatto che si possa catturare la CO2, perché poi, a parte gli utilizzi che ne possiamo fare di questa CO2, ma già il catturarla, quindi levarla dall'atmosfera, rappresenta un passo veramente molto grande. Cosa devo dire dell'ingegnere? L'ingegnere ha esperienza pluriennale, direi, nella gestione internazionale del RINA, dall'Inghilterra al Ghana, tanto per dare uno spettro, diciamo, delle cose, e si interessa, guarda caso, di transizione energetica. Già la conferenza dell'anno scorso lo diceva, con questa lo sottolineiamo ancora di più. Siamo molto contenti di averla tra noi, anche perché è una rappresentanza dell'industria, quindi di un qualcosa che è fuori dall'accademia. È il saper fare, come diceva il nostro collega. Quindi io non prendo altro tempo, mi spiace, anzi ringrazio tutti voi che avete sfidato le intemperie e i diktat, non sta piovendo comunque, della protezione civile, speriamo che non piova, che non aspetti che finiamo per uscire e ci bagni tutti. Lascio volentieri la parola. Ah sì, beh, siamo collegati certo, per forza, no? Però speriamo di non bagnarci troppo, diciamocelo così. Ingegnere, lascio a lei la parola. E, quindi oggi affronteremo un tema che è quello della cattura della CO2 come misura di transizione. Guarderemo un po' quello che è il contesto in cui si inserisce il contesto della transizione energetica e capiremo per quale motivo questa è una misura che oggi riteniamo essenziale per poter arrivare agli obiettivi che ci siamo dati al 2030, piuttosto direi in questo momento al 2050. Quali sono le opportunità di intervenire rispetto ad alcuni processi, uno spaccato di quelle che sono le tecnologie più importanti e i loro costi, e poi gli altri tasselli della filiera che sono il trasporto e lo stoccaggio. E in ultimo guarderemo un po' a quali possono essere alcuni utilizzi della CO2 che andiamo a catturare, in particolare quello dei combustibili sintetici, che sono sicuramente una delle tematiche che potrebbero dare una leva per, diciamo, la neutralità carbonica del futuro, e poi trarremo alcune conclusioni. Innanzitutto, prima di venire al grafico, oggi noi emettiamo circa 38 miliardi di tonnellate di CO2 al mondo, e c'è stato una crescita dal 2020 al 2021 del 6% e una crescita dell'1% dal 2021 al 2022. Questa crescita è stata inferiore rispetto a quanto si temeva, quindi contenuta, però nel 2022 noi abbiamo fatto il record mondiale di emissioni di CO2 e quindi, nonostante si parli di transizione energetica, comunque continuiamo a emettere. L'Europa è stata virtuosa, e anche l'Italia, perché l'Europa dal 2021 al 2022 ha diminuito del 2,8% le emissioni CO2, quando parliamo di valore assoluto. Ecco, teniamo conto che quando parliamo di emissioni CO2 si può guardare il dato puntuale, si può guardare il dato pro capite, cioè quanto è l'emissione di CO2 per persona, e quindi mentre la Cina ha
una emissione spropositata, in quanto sono tante persone. Se andiamo a guardare qual è il dato pro capite, non è la Cina il primo emettitore, ma sono più dei paesi evoluti come gli Stati Uniti e il Canada in termini di emissioni di CO2 per persona. Lo stesso vale per quello che riguarda il cumulato della CO2. La CO2 non è che sta un anno in atmosfera, quindi se noi prendiamo il cumulato della terza rivoluzione industriale a oggi, i più grandi emettitori sono ancora i paesi occidentali rispetto a quelli che sono l'India e la Cina, che oggi sono sicuramente tra i più grandi emettitori di CO2. Quindi questo è un po' il contesto per raccontare come mai succede anche che durante le COP noi ci poniamo degli obiettivi al 2050, c'è qualcuno che dice no, facciamo il 2060, 2070, perché comunque il benessere che gli stati occidentali hanno creato con l'utilizzo del carbone, principalmente del gas, eccetera, eccetera, gli altri stati oggi devono ancora conquistarselo e sono stati la cui crescita anche demografica è decisamente maggiore rispetto alla nostra. Il primo grafico che vi mostro è un grafico in cui la linea verde rappresenta quella che è la traiettoria prevista per il net zero, cioè la traiettoria, diciamo, più virtuosa che si dovrebbe diciamo, avere per contenere l'aumento della temperatura al famoso 1,5 gradi al 2050. La curva azzurra invece rappresenta quella che è una proiezione sempre della IEA, che è l'International Energy Agency, rispetto alle politiche che sono in uso ad oggi in tutti gli stati. Ok? Quindi rispetto a quello che è lo stato attuale, diciamo, si va verso un non raggiungimento chiaramente degli obiettivi. E quella forchetta che voi vedete, nel senso al 2050, ci dice che rispetto a quello che noi stiamo facendo in questo momento dobbiamo ridurre del 60% le emissioni di CO2 e ridurre del 40% le emissioni anche di metano. Ecco, sulle emissioni di metano se ne parla poco, ma le emissioni di metano per quello che riguarda l'atmosfera sono decisamente molto più dannose rispetto alle emissioni di CO2 e quindi anche sulle emissioni di metano è stato emesso un regolamento europeo recentemente che va a inseverire quelli che sono i criteri per chi, voglio dire, sta nella filiera del gas proprio per evitare appunto quello che è l'emissione di metano in atmosfera, tra cui c'è anche la decomposizione, voglio dire, dei rifiuti nel momento in cui non viene gestita il recupero del metano. Questo per dirvi che siamo veramente lontani rispetto agli obiettivi che ci siamo dati e che per quello che riguarda la curva verde che avete visto è già previsto un 8% di quello che è il dato a sinistra che si chiama CCUS, che sarebbe la Carbon Capture, Utilization and Storage. Allora, se già nel percorso più virtuoso viene definito un 8% di questa misura come una delle misure necessarie che voi vedete poi nel quadratino arancione, abbastanza piccolo anche perché necessita di sviluppo tecnologico al 2030, ma molto più importante l'ultimo rettangolo che vedete vicino al 2050. No? Quindi se in un percorso virtuoso la CCUS vale l'8%, nel percorso che stiamo vivendo chiaramente questa misura assume un potenziale decisamente superiore, per cui il fatto di non tenerne conto come una misura di mitigazione oggi non ci farà comunque raggiungere gli obiettivi che ci siamo prefissati. L'altro tema importante è il tema del gas. No? Voglio dire, questi sono diversi rapporti della IEA o di Rystad o altri rapporti anche legati al Giappone. No? Il gas non sparirà al 2050, quindi già questo ci fa capire che se noi utilizziamo il gas comunque emettiamo CO2 in atmosfera. Quindi una misura che è associabile al gas per l'utilizzo del gas è quella appunto della cattura della CO2. No? Quindi tutti questi sono elementi che fanno capire come questa misura sia ineludibile. No? Quindi dobbiamo in qualche modo lavorare sulle tecnologie che stanno sottese alla cattura della CO2 e in qualche modo, voglio dire, che possono aiutare la non emissione di CO2 in atmosfera e quindi, voglio dire, andare verso un percorso di neutralità carbonica.
Questa è una mappa di alcuni schemi che sono legati all'Emission Trading Scheme, quindi diciamo, la tassazione che viene data in alcuni paesi per quello che riguarda la produzione di CO2. Oggi in Europa stiamo a circa 80 euro a tonnellata di CO2 come costo di chi è oggi sotto lo schema che viene detto ETS. Questo è un altro parametro da tenere in forte considerazione, perché nel momento in cui questo costo sarà ancora più elevato, forse la cattura della CO2 diventerà anche più economica e quindi ci potrà essere come dire, un bilanciamento tra quello che uno paga senza fare nessuna azione che lo renderebbe più virtuoso o quello che è invece un percorso più virtuoso che poi può trovare sbocchi diversi per quello che riguarda la cattura della CO2. E questo, voglio dire, in maniera diversa sicuramente dal punto di vista dello schema, l'Europa è più virtuosa di altri paesi, ma l'Europa si sta anche proteggendo ad esempio col famoso CBAM, no? Il Carbon Border Adjustment Mechanism, che è un meccanismo che va a definire un dazio per prodotti che vengano portati in Europa che abbiano un'impronta carbonica particolarmente rilevante, no? Quindi esistono oggi anche dei sistemi di protezionismo di quello che era un mercato globale, ma che in questo momento sta vivendo, voglio dire, una nuova frontiera in cui si cerca la predominanza delle tecnologie da una parte e di proteggere anche le produzioni locali dall'altra. Allora, quindi parlando del tema della filiera della CO2, allora le fonti di emissione della CO2 sono di tipo diverso. Quelle più catturabili sono quelle, diciamo, di volume molto più importante, come quelle che arrivano dall'industria, dal trattamento del gas, dalle centrali di produzione di energia elettrica, dall'utilizzo delle biomasse, voglio dire, i termovalorizzatori, cioè tutto quello che riguarda processi industriali, tutto quello che riguarda i processi petrolchimici, no? Pensate, voglio dire, alla produzione, ad esempio, dell'ammoniaca che oggi viene prodotta, voglio dire, con l'idrogeno. Domani cercheremo di produrla con dell'idrogeno verde, ma finché non abbiamo l'idrogeno verde, la cattura della CO2 può rappresentare un mezzo per produrre un'ammoniaca che ha un'impronta carbonica più bassa. E tenendo conto dell'aumento demografico della popolazione mondiale e quindi di quella che deve essere un'agricoltura che sostenga questo aumento e quindi un consumo di fertilizzanti maggiore che vengono fatti con l'ammoniaca, sicuramente da questo punto di vista è un tema, voglio dire, virtuoso affrontare la cattura, ad esempio, della CO2 nei processi che tengono presente l'utilizzo di ammoniaca. Invece ci sono altre fonti che sono molto distribuite, no? Tutto quello che è il residenziale, ad esempio, voglio dire, noi insomma difficilmente riusciremo a catturare la CO2 da ogni edificio o da ogni marmitta delle nostre macchine, no? Quindi in questi casi si parla di una CO2 non catturabile e in questo caso poi si può pensare, come vedremo dopo, a provare a catturare la CO2 direttamente dall'aria. Che è una dei due modi con cui si può catturare la CO2. Una, catturare il carbonio durante i processi e una, appunto, la cattura diretta dall'aria. Tenete presente che questo discorso della cattura della CO2, che per noi rappresenta un tema di transizione energetica, di decarbonizzazione, che oggi è anche un nuovo modello di business, in altri casi, come in Cina, rappresenta un'esigenza per quello che riguarda la qualità dell'aria. Oggi progetti di cattura della CO2 o di utilizzo di nuove forme sono legati proprio a paesi o a città metropolitane come Shanghai, dove la qualità, o Pechino, dove la qualità dell'aria è un problema proprio di salute per la popolazione. Quindi, voglio dire, noi vediamo il tema della cattura della CO2 come transizione energetica, ci sono altri paesi, l'India stessa, che lo vedono proprio per un tema di salute proprio dei cittadini o della popolazione. Dopodiché si è catturata la CO2, chiaramente va ricondizionata. Ecco, tenete presente che la cattura della CO2 può essere anche riutilizzata. In alcuni casi da CO2 industriale con processi di purificazione si può ottenere anche la CO2 che finisce
nelle bibite gasate o nell'acqua, no? Quindi questa è una cosa che anche in passato Iplom ad esempio faceva, per citare un'azienda genovese. Poi sono altre forme che la rendevano, voglio dire, meno competitiva sul mercato, per cui la CO2 oggi si fa in altra maniera, ad esempio bruciando direttamente il gas, no? Però da questo punto di vista esistono anche nella filiera alimentare la possibilità di utilizzare la CO2 che assolutamente viene catturata anche da attività industriali, chiaramente facendo tutte quelle che sono attività di purificazione. E poi va compressa e può essere trasportata via tubo o via nave, e anche lì o la andiamo a stoccare nei pozzi depleti, nei pozzi esauriti da cui ieri tiravamo fuori gas, come quelli che ci sono in Adriatico o in altri in tutto il Mediterraneo, dalla Tunisia all'Egitto. In questo caso qua tenete presente che la reiniezione della CO2 nei pozzi è un tema che è affrontato da sempre, perché serve da stimolazione al pozzo per far risalire l'olio, no? Si parla di enhanced oil recovery, e quindi voglio dire, esiste già, voglio dire, è già stata fatta, e in parte oggi la CO2 viene catturata proprio per fare questo. Altrimenti dobbiamo riutilizzare la CO2, sicuramente questo a tendere è quello che dovremmo fare, e vedremo anche cosa si può fare con la CO2, inertizzandola in materiali, utilizzandola appunto per alcuni processi produttivi, oppure ragionare, come dicevo, anche sui combustibili sintetici. Ecco, un po' di storia. Allora, il tema della cattura della CO2 è un tema che, voglio dire, appunto deriva già dagli anni 30, no? Si è cominciato a catturare la CO2 per migliorare certi processi, ad esempio per separare il gas, ad esempio quando il gas nei processi diciamo dell'estrazione del gas ha tutta una serie di condensati e ha tutta una serie di sostanze che vengono associate al gas grezzo, al raw gas che esce dai pozzi, no? Quindi la possibilità di utilizzare tecniche di assorbimento che sono quelle ancora oggi più comuni, che possono permettere appunto di fare separazione della CO2 dal gas o da altri processi industriali. Come dicevo, poi c'è tutto il tema dell'industria petrolifera, che ha da sempre catturato la CO2. La differenza sostanziale sta nel fatto che l'industria petrolifera cattura la CO2 in quantità che ti serve. Noi, per fare un bel servizio per quello che riguarda la decarbonizzazione, dobbiamo catturare una percentuale vicina al 100% della CO2 che emettiamo, no? Quindi il tema è lo stesso, ma prevede un principio diverso e anche una spesa energetica diversa, ecco, perché in alcuni casi la CO2 può essere concentrata, in altri casi può essere molto più diluita, e quindi la spesa energetica per poterla catturare differisce da processo a processo. Ecco, qui ci sono quelle che sono le 4 famiglie di tecnologie per la cattura della CO2. La prima è quella di precombustione, e quindi in questo caso, prima che venga mandato un combustibile fossile, di natura fossile, che quindi contiene il carbonio, e quindi combinandosi con l'aria creerebbe appunto la CO2, viene fatto un processo di gassificazione, e quindi la CO2 viene separata, e poi può essere diciamo mandato direttamente l'idrogeno nel processo per quello che riguarda la combustione. In questa maniera qua la CO2 è molto concentrata, e quindi si riesce a avere una buona realizzazione, anche se i processi di gassificazione o di pirogassificazione sono ad alta temperatura e quindi richiedono una spesa energetica. In alcuni casi addirittura si può arrivare a fare una gassificazione in assenza di ossigeno, e quindi ottenere quello che viene chiamato carbon black, quindi una sorta di polverino di carbone, e quindi utilizzare poi quel prodotto lì, e quindi non avere un prodotto solido e non avere la CO2
CO2 che si presenta nella maggior parte dei casi in natura gassosa, poi a seconda delle pressioni può essere anche bifase. Quello più comune è quello che viene utilizzato oggi, è quello dai gas di scarico, quindi la post combustione viene separata attraverso alcuni processi, in particolare vedremo quello delle ammine, che sono questo elemento chimico che aggrega la CO2 e che poi, voglio dire, per poi insomma trasportare la CO2. Poi c'è, come dicevo, l'arricchimento di ossigeno, quindi la possibilità di arricchire la combustione con l'ossigeno e quindi di andare di nuovo, in questo caso, a concentrare lo stream di CO2 e quindi avere più facilità poi per quello che riguarda diciamo il trasporto e lo stoccaggio. E poi c'è la possibilità di catturare anche la CO2 da alcuni processi industriali. Uno di cui parleremo in breve è quello utilizzando l'ossido di calcio, quindi che viene chiamato calcium looping, che viene utilizzato ad esempio in alcuni termovalorizzatori. C'è un progetto che sta portando avanti anche IREN, ma anche altre utilities. C'è la possibilità di utilizzare anche delle alghe che poi diciamo mangiano questa CO2 e poi vengono diciamo strizzate, si ottengono degli oli vegetali utilizzabili anche ad esempio per i trattori, no? come combustibile per i trattori. Quindi esistono tutta una serie di possibilità di riutilizzo della CO2 come vedremo avanti, con dei technology readiness level, quindi una maturità della tecnologia che in alcuni casi è ancora tutta da sviluppare. Vediamo alcuni confronti tra le varie tecnologie, no? In particolare la precombustione, la postcombustione e quella combustione ossigeno. Diciamo, la precombustione, come dicevo, ha una concentrazione di CO2 più elevata, ma dobbiamo spendere più energia per poterla attivare. Quindi oggi si sta ragionando tanto sull'efficienza energetica di queste tecnologie di precombustione e per quelle che sono le centrali a carbone, che chiaramente sono quelle che oggi emettono più CO2, in questo caso funzionano abbastanza bene perché l'efficienza e la spesa energetica sono migliori rispetto a quello che si hanno con la post combustione, dove appunto la CO2 è molto molto diluita. Oggi però questo prodotto a livello commerciale insomma deve ancora avere uno sviluppo completo, perché risulta ancora più costoso rispetto alle tecnologie della post-combustione. La post-combustione ha lo svantaggio che la pressione parziale della CO2 è molto bassa, per cui poi per trasportare o stoccare la CO2 abbiamo bisogno di compressione che quindi è una spesa energetica. È applicabile a quasi tutti i processi, quindi oggi se uno vuole andare su una tecnologia che è più matura va su quello che è la post combustione. La combustione in arricchimento di ossigeno invece, se parliamo di un tema di ossigeno criogenico, chiaramente anche qui la spesa energetica è molto importante e dobbiamo creare dei loop in cui ad esempio la CO2 può essere messa in turbina per creare una maggiore efficienza di quello che riguarda il processo. Per cui sono 3 famiglie di tecnologie che hanno maturità diversa, in particolare quella al centro della postcombustione, quella oggi matura e utilizzata. Le altre hanno bisogno di sviluppi in termini di maturazione della tecnologia, performance e quindi anche di diminuzione di quelli che sono i costi di applicazione. Questo è un caso applicabile al settore marine che noi come Rina stiamo proponendo insieme a altri partner, cioè la possibilità di non avere stoccaggio di idrogeno a bordo, ma produrlo con uno steam methane reformer, quindi attraverso del vapore e del metano, per una nave che funziona, voglio dire, o a gas oppure in cui c'è uno stoccaggio di gas a bordo. Questo perché? Perché nel mondo marine ci sono dei target di emissività progressivi da qui al 2050 che vanno a inseverirsi, e quindi la possibilità di bruciare
idrogeno al posto di gas permette di diminuire le emissioni e quindi questa è una soluzione modulabile che permette con piccole modifiche, che vuole essere l'aggiunta di uno steam method reformer nel momento in cui ne servissero 2 al posto di 1, di poter continuare a esercire la nave aumentando quella che è la percentuale di idrogeno che io vado a bruciare nel motore, o che eventualmente, voglio dire, utilizzo in celle a combustibile che sono presenti a bordo della nave per tutta una serie di attività ausiliari rispetto alla propulsione, ecco, per quello che riguarda ad esempio la gestione di alcuni ausiliari, che però concorrono comunque all'emissività totale della nave. Quindi questo è uno schema che appunto si propone di ragionare su una cattura della CO2, tra l'altro liquida, in isocontainer in questo caso qui, che sfrutta proprio il processo anche di riscaldamento quindi lo scambio termico del gas che è liquefatto e che quindi sale la temperatura, per poter, voglio dire, andare a condensare la CO2 nella tank, perché essendo liquida chiaramente noi ne possiamo contenere un volume maggiore, perché questo container poi andrà, voglio dire, portato a terra in un porto in cui andremo a fare delle operazioni, quindi potremo sbarcare, diciamo, della CO2 che poi dovrà essere portata da qualche altra parte. Questo è un progetto, torno a ripetere, che nasce non come una soluzione definitiva per quello che riguarda la transizione energetica, ma per poter dare agli armatori una leva per continuare a esercire una nave che hanno comprato a gas, e vi assicuro che le navi a gas sono abbastanza recenti, ecco, non sono molto anziane come età della nave, e quindi poterla continuare a esercire per gli anni e quindi avere la possibilità di centrare quelli che sono i target che sono stati dati dall'International Maritime Organization e non avere il problema di andare a pensare a delle soluzioni diverse come possono essere l'ammoniaca, piuttosto che tutti i biocombustibili, che sono sinceramente interessanti, ma la disponibilità dei biocombustibili non sarà quella che oggi abbiamo dei combustibili di origine fossile, no? Quindi voglio dire, del gas forse in Italia, attraverso tutta quella che è la conversione anche degli impianti di biogas in biometano, e con quelli che potremo fare nuovi, stiamo parlando di arrivare al massimo 7-8% di quello che è il gas che consumiamo, no? Quindi dobbiamo pensare che alcuni settori che sono disponibili a pagare di più un biocombustibile, penso al trasporto diciamo su gomma in particolare, saranno quelli che vinceranno, voglio dire, un po' la sfida, quindi si andranno a accaparrare quella che è la disponibilità dei biocombustibili. Quindi ogni mercato deve pensare a una soluzione diversa per poter risolvere i suoi problemi di decarbonizzazione e di transizione energetica, no? Lo stesso principio vale anche per quello che riguarda diciamo la possibilità di usare il biometano nei processi di acciaieria. Ecco, anche lì il biometano sarà una risorsa molto preziosa e che avrà un suo mercato molto interessante, e quindi anche in questo caso qua probabilmente non avremo a disposizione per gli acciaieri, no? Che insomma che ne usano nei processi di combustione in maniera molto importante. Allora, le tecnologie di cattura di post-combustione sono di tipo diverso, no? Quindi vi raccontavo ad esempio questo delle microalghe, che sono molto interessanti, no? Funzionano con degli enzimi, quindi con un principio fondamentalmente naturale, che è quello di tutta la vegetazione, che oggi, voglio dire, è un grande assorbitore insieme agli oceani di CO2, no? Quindi ci fa da compensazione naturale rispetto a quella che è l'emissione di CO2, no? Come dicevo, le principali sono quelle di assorbimento, che sono legate appunto a queste ammine, che sono questi componenti di natura chimica. Ecco, anche qui ci sarebbe un po' da aprire una discussione, perché comunque per produrre le ammine comunque consumiamo, cioè emettiamo CO2, quindi per avere un ciclo completo integrato di quello che riguarda le emissioni di CO2 dovremmo andare a fare un life cycle assessment, no? Di tutta quella che è la filiera, no? E questo tante volte ci dà delle sorprese anche rispetto a quelle che sono quelle
anche leve della transizione energetica che vengono ritenute effettivamente, diciamo, carbon free, ma che poi, se andiamo a vedere tutto il ciclo di vita, voglio dire, possono avere, voglio dire, comunque tutta una serie di emissioni durante la realizzazione di quello che è la tecnologia o durante quelle che sono le operazioni, anche per quelle che sono gli ingredienti per poter lavorare su quella tecnologia. Quindi l'assorbimento viene fatto con appunto questi liquidi principalmente, che sono di tipo diverso. L'assorbimento invece viene fatto solitamente con dei solidi che attraggono appunto la CO2 e possono essere anche diciamo legati anche all'ammine, quindi ci sono degli assorbenti che funzionano anche come dire, in combinazione con le ammine. E poi abbiamo questi metal organic framework su cui si sta studiando, che sono dei polimeri, diciamo, che hanno una matrice metallica e una matrice organica, quindi sono un polimero composto, che sono una delle ultime tendenze per quello che riguarda tutto il tema dell'assorbimento. Poi c'è il ciclo del calcio, di cui vi parlerò, e ci sono appunto il tema delle membrane che fanno separazione, assorbimento di gas. In questo caso qua, un tema che guarderemo delle tecnologie molto molto interessanti è anche quello delle MCFC, quindi le celle a combustibile a carbonati solidi, che possono aiutare quella che è, diciamo, la concentrazione della CO2 dai fumi di alcune applicazioni, tra cui quella della produzione dell'energia elettrica. Quindi c'è tutta diciamo, una filiera che si sta attivando proprio per i discorsi che dicevamo prima, proprio per la necessità di essere più bravi dal punto di vista della tecnologia e delle performance della tecnologia nel fare la cattura della CO2. Questo è un tema che è trattato ed è sentito molto dai grandi emettitori, e questo si sta riverberando in tutta una serie di iniziative che stanno avendo luogo in tante parti del mondo, in particolare in Europa, e che vedono anche l'Italia un po', diciamo, ancora al palo. Ecco, nel senso, noi avremo un grande progetto che stanno portando avanti tanti emettitori tra Ravenna e Ferrara, e insieme a Eni e a Snam, per utilizzare, come dicevo, i pozzi depleti. In questo progetto noi abbiamo fatto tra l'altro la riqualifica delle pipeline che portavano il gas a terra per portare la CO2 a mare. Come Rina abbiamo fatto l'analisi proprio delle condotte esistenti, quindi c'è la possibilità anche di riutilizzare condotte, riutilizzare tutta quella che è la tecnologia che è associata al pozzo per poter mettere la CO2. Però non c'è stato ancora, c'è stata un'autorizzazione a procedere, ma non sono stati ancora stanziati finanziamenti per poter attivare quella filiera. Mentre nel Regno Unito è stato già definito quello che è il mercato regolamentato della CO2. Quindi nel Regno Unito oggi chi trasporta e va a stoccare la CO2 viene remunerato da parte degli emettitori, in parte anche compensato da quello che è il governo, per quello che riguarda la CO2. No? Oggi in Italia il mercato del gas è regolamentato, chi trasporta gas viene compensato per quello che è il trasporto del gas. No? Lo stesso in Italia credo che debba succedere anche per l'idrogeno e la CO2, per avere un quadro di riferimento puntuale. No? Voglio dire, molti dei business o molti dei mercati associati alla transizione energetica non stanno anche funzionando per un problema di policy, di regolamentazione del mercato. No? C'è bisogno di regole chiare che possano permettere di fare questo, e per cui proprio questo fa sviluppare anche la tecnologia, no? Quindi la possibilità di avere fondi, ad esempio l'Innovation Fund, che è un supporto, diciamo, a livello europeo, ha permesso di sviluppare un progetto in Germania, un progetto in Svezia, un progetto in Belgio. Ecco, purtroppo il progetto di cui vi parlavo prima non è riuscito a accedere a quelli che sono gli incentivi di un progetto Innovation Fund, che tra l'altro va sia sulla spesa di realizzazione dell'opera, ma anche ti aiuta sui costi operativi, per cui è uno strumento molto interessante,
che, voglio dire, legato anche alla cattura della CO2, oltre che alle altre leve della decarbonizzazione. Queste sono, ad esempio, quelle che sono i 3 parametri con cui vengono definito lo sviluppo e la maturità delle tecnologie, no? Quindi una maturità di tipo tecnologico, una maturità di tipo commerciale e una maturità dal punto di vista dell'accettabilità sociale, dal punto di vista dell'innovazione, no? Per poterla integrare poi in una filiera. Ecco, anche qui sul tema della CO2 il tema culturale dell'accettazione sociale è sicuramente un tema di cui parlerò meno, ma sicuramente è un tema, voglio dire, determinante per quello che riguarda lo sviluppo dei progetti. Quindi da questo punto di vista, andando appunto a indicare quelle che è nel verde appunto la maturità tecnica, nell'azzurro la maturità commerciale e col giallo la maturità, diciamo, di accettabilità sociale, si vede come le tecniche di assorbimento, quindi quelle legate alle ammine, oggi sono quelle diffuse, sono quelle commerciali che troviamo, seguite dalle membrane ed invece dalle tecniche di assorbimento. E poi, voglio dire, il calcium looping, come dicevo, è un qualcosa che è in fase di studio, le tecnologie criogeniche e poi quelle delle alghe, su cui insomma c'è ancora da lavorare, perché insomma, da questo punto di vista la resa non è resa particolarmente elevata. Qui, giusto per darvi qualche idea dei processi, per quello che riguarda l'assorbimento, come dicevo, le amine sono un TRL 9, quindi oggi sono un prodotto commerciale, mentre ci sono altri tipi di solventi, non so, che sono, voglio dire, convenzionali migliorati. Quando intendiamo migliorati vuol dire che hanno un'impronta carbonica diversa dalle ammine, no? Quindi si sta studiando su una frontiera di riduzione delle emissioni di CO2 anche del prodotto che viene utilizzato per catturare la CO2, e poi ci sono altri tipi di solventi invece che sono in fase di studio, quasi a una ricerca di base o poco più, perché hanno un TRL 3, no? La MEA, questa la monoetanolamina, è quella più utilizzata oggi nei prodotti, e ci sono tantissimi progetti esistenti o in fase di pianificazione che sono molto importanti. Ecco, un tema importante è che c'è un'industria, che è quella di produzione del cemento, che non ha una soluzione diversa rispetto alla cattura della CO2, perché la cattura della CO2 non avviene solo per effetto della combustione, ma 2/3 della cattura avvengono proprio dalla reazione per la formazione del cemento, no? Questa reazione libera CO2. Quindi in questo caso qua, ad esempio, non possiamo fare a meno di catturare la CO2 se vogliamo, diciamo, diminuire l'impronta carbonica di quello che è il cemento. Anche qui intervengono degli elementi di policy, no? Voglio dire, in quello che sarà il progetto del ponte di Messina, nei capitolati tecnici dovrebbe essere previsto che sia l'acciaio che il cemento che verranno utilizzati dovranno avere una bassa impronta carbonica. Questo non fa altro che, come dicevo, andare a creare un modello di business nuovo, perché rispetto al cemento che viene prodotto in particolare in Turchia, se pensiamo a quello che è il più grande produttore di cemento in Europa, le produzioni a questo punto più virtuose di altri paesi potrebbero essere avvantaggiate nello scoring tecnico. Poi bisogna capire come verrà creato il modello, proprio perché emettono CO2. Dallo stesso punto di vista, il tondino di ferro, che oggi in larga parte viene comprato in Cina, se deve essere decarbonizzato, può, diciamo, andare a far riaffermare quella che è una produzione più europea, o addirittura una produzione italiana, che il tondino di ferro lo continua a fare, ma lo fa in quantità decisamente differenti rispetto a quello che è la produzione cinese. Ma se diciamo, noi andiamo a impostare delle tematiche in cui la filiera, quindi anche i materiali che utilizzeremo per una certa costruzione, abbiano una bassa impronta carbonica, chiaramente andiamo a dare una nuova
un nuovo orizzonte anche al mercato, all'industria e quindi chiaramente all'occupazione, no? Quando parlavo di transizione energetica come nuovo modello di business, questa è un'accezione positiva, no? Vuol dire proteggere anche la nostra occupazione, quindi vuol dire anche fare una transizione che sia giusta, no? Quindi che abbia tutte le leve, tra cui quella occupazionale che è molto, molto importante. Dal punto di vista dell'assorbimento esistono delle tecnologie come quello dell'assorbimento oscillante sottovuoto, e quindi ci sono delle piastre rottanti fatte di materiali che hanno queste caratteristiche di poter diciamo assorbire la CO2. Abbiamo delle tecnologie che sono già commerciali, ma che oggi hanno dei costi più proibitivi rispetto a quello che era diciamo l'assorbimento che abbiamo visto prima, o altre tecnologie in fase di sviluppo. Anche qui però si stanno sviluppando alcuni progetti. Da questo punto di vista chiaramente i finanziamenti permettono oggi di sviluppare tantissimi progetti. Ecco, il processo di calcium looping che, come dicevo, vede ad esempio la nostra IRN in un progetto finanziato europeo, ma ci sono anche altri utility come A2A che ci stanno pensando, sia per quello che riguarda la produzione di energia elettrica da centrali a ciclo combinato, sia anche per quello che riguarda i termovalorizzatori, dove già una parte della CO2 viene diciamo compensata perché è un'economia circolare legata ai rifiuti, per cui la parte biogenica solitamente è un 55%, viene considerata già neutrale, quindi quell'energia è definita diciamo non soggetta a emissioni di CO2 per circa un 55%, ma si può eventualmente pensare a un termovalorizzatore che abbia un'ulteriore cattura della CO2 che lo porti anche alla neutralità per l'altra 45%. In questo caso non bisogna catturare tutta la CO2, ma bisognerebbe catturarne solo la parte, voglio dire, che non è legata a quella. E in questo caso qua, diciamo, il tema dell'ossido di calcio come assorbente è quello diciamo che viene utilizzato, su cui si ha questo tipo di carbonatazione, quindi la possibilità di fare dalla reazione chimica CaCO2 e poi si può fare anche la calcinazione attraverso l'utilizzo del calore con un ulteriore flusso di CO2. Questo è un progetto che diciamo è quasi vicino a un target di industrializzazione, poi di commercializzazione, siamo un TRL 6 e 7, è molto studiato sia in Italia che in Spagna, e comunque in questo progetto europeo c'è una partecipazione italiana ma anche una forte partecipazione spagnola. È un progetto che si può applicare anche, voglio dire, ai cementifici di cui parlavamo prima. Le celle a combustibile a carbonati fusi, che è un progetto su cui Ansaldo aveva investito tanto tempo fa, insomma, e che voglio dire è un peccato che voglio dire si sia perso un po' questo filone, perché oggi questo tipo di celle a combustibile messi a valle dei fumi di una centrale di produzione di energia elettrica permettono di recuperare del calore, permettono di recuperare energia elettrica, ma permettono soprattutto di concentrare lo stream della CO2, quindi quello che è il flusso della CO2. Quindi hanno, diciamo, un triplice effetto benefico per quello che riguarda sia la produzione di energia elettrica e recuperando energia elettrica chiaramente anche, diciamo, i grammi di CO2 per megawattora o kilowattora sono minori perché produciamo più energia e permettono quindi di avere poi una CO2 concentrata e quindi di spendere anche meno energia a valle per poter concentrare la CO2. Questo è è già in parte in piccola scala un prodotto commerciale, ma parliamo di piccole celle. Quello che dobbiamo pensare è lo scale up per quello che riguarda grandi impianti. Ecco,
viste le tecnologie per catturare la CO2 dai processi, ecco, si può pensare di catturare anche la CO2, diciamo, direttamente dall'atmosfera. C'è un progetto in Islanda che sta andando avanti da questo punto di vista. Ecco, tenete presente che la concentrazione di CO2 nell'aria è molto più bassa rispetto a quelli che è nei fumi di un processo, e quindi anche dal punto di vista della spesa energetica per catturarla dall'aria è insomma decisamente superiore rispetto a quella che serve per catturarla dai fumi, no? Parliamo di almeno 5 o 6 volte, no? Quindi da questo punto di vista queste tecnologie sono quelle che sono ancora più indietro e che, lasciatemi dire, in questo momento sono anche meno interessanti dal punto di vista non dello sviluppo tecnologico che possono avere, ma è talmente tanta la CO2 che noi oggi emettiamo nei nostri processi industriali che se catturiamo quella abbiamo già fatto un bel passo, no? Quindi non c'è bisogno oggi di catturarla direttamente dall'aria. Sicuramente in futuro, se vogliamo ottenere un ulteriore equilibrio, anche la cattura diretta dall'aria può essere una leva su cui investire, no? Anche qui abbiamo tutta una serie di ventilatori. Se qualcuno magari ha visto le foto di questo progetto in Islanda, ci sono tutta una serie di ventilatori che catturano, no, questa CO2, cercano di concentrarla attraverso certi composti chimici, e poi viene rilasciata, voglio dire, l'aria, diciamo, purificata la CO2 in atmosfera, e viene diciamo catturata quella che è la CO2. Come vi dicevo, sono molto costosi e sono molto energivori, per cui oggi sinceramente i passi da fare su questa tecnologia sono decisamente superiori rispetto a quelli che abbiamo visto sulla tecnologia di cattura dai processi industriali. Ecco, vediamo un tema che è legato a quanto costa la cattura della CO2, no? Dicevamo che era costosa. Come vedete, dal punto di vista della cattura diretta parliamo di un costo che va dai 140 ai 340 euro, e quindi stiamo parlando a tonnellata di CO2, quindi stiamo parlando di un costo oggi mostruoso per quello che riguarda. Ecco, mentre come vedete per la produzione di energia elettrica, il mondo del cemento, il mondo dell'acciaio, stiamo parlando di comunque costi che oggi sono comparabili rispetto a quello che è gli 80 euro a tonnellata di CO2 dell'Emission Trading Scheme, no? Quindi se quel valore dovesse aumentare, chiaramente domani la cattura della CO2 può diventare una leva non solo sostenibile per l'azienda, ma diventa anche una leva più economica per quello che riguarda diciamo la non emissione di CO2 in atmosfera. Poi è chiaro che c'è il tema della compressione. Nel momento in cui parliamo di post-combustione abbiamo detto che la pressione parziale della CO2 è bassa, quindi c'è un costo comunque di circa una ventina di euro per quello che riguarda la compressione, e chiaramente tutto questo può essere però aumentato da quelle che sono le scale dei progetti. Oggi abbiamo dei progetti pilota, dei progetti piccoli, domani sulla scala si possono creare delle efficienze di tipo diverso. Per quello che riguarda la cattura della CO2 da steam methane reformer, quindi per quello che riguarda quell'idrogeno che oggi nell'arcobaleno dei colori viene detto blu, ecco, questa viaggia dai 50 agli 80 euro a tonnellata di CO2, quindi diciamo è già oggi, voglio dire, compatibile con quello che è il costo della CO2. Questo è un tema, voglio dire, che è molto dibattuto. In alcuni casi è chiaro che andare a bruciare l'idrogeno al posto del gas potrebbe avere poco senso, a meno che uno non voglia catturare la CO2. Visto che, come dicevamo prima, catturare la CO2 da un turbogas è molto più difficile che non da uno steam methane reformer, è chiaro che se io catturo la CO2 a monte nello steam methane reformer e poi brucio
idrogeno in turbina, soprattutto per turbine non tanto grandi. Questo mi permette una maggiore efficienza per quello che riguarda la cattura della CO2. Ecco, per quello che riguarda il trasporto, non ci sono particolari vincoli tecnologici. Diciamo che tutte le tecnologie sono quasi tutte a livello commerciale, quindi sia il trasporto via pipeline, anche riutilizzando delle linee già esistenti. Questo chiaramente poi ha un impatto importantissimo sui costi di realizzazione di un'opera, non solo la tempistica, il permitting e tutto quello che è annesso alla realizzazione di una nuova opera. Già solo in America ci sono 8.000 chilometri di pipeline che trasportano CO2, che sono principalmente, come dicevo, legati a tutto il tema dell'industria dell'oil and gas. E come vi dicevo, anche la CO2 viene portata sulle navi, perché per la filiera alimentare da più di 30 anni che la CO2 viene trasportata da questo punto di vista. Ci sono già armatori che hanno ordinato navi per il trasporto della CO2, perché in alcuni casi il trasporto non è detto che possa avvenire tramite una pipeline esistente, per cui piuttosto che fare una nuova pipeline offshore vengono portati a bocca di pozzo diciamo queste carrier di CO2, e da lì con dei bracci viene iniettata la CO2 nei pozzi. Quindi dal punto di vista del trasporto chiaramente ci sono poi tutta una serie di attività, e noi come RINA le stiamo facendo sia nel Regno Unito nel progetto di Liverpool Bay, quindi stiamo appunto verificando che le condotte offshore possano portare la CO2, condotte quindi esistenti, e stiamo facendo anche un lavoro per l'Associazione Europea sia dei trasportatori del gas che dei produttori di tubi, per andare a capire quali possono essere le criticità del trasporto della CO2. Quindi lo stato dell'arte del trasporto della CO2, e questo lavoro che stiamo facendo poi prevederà anche l'esecuzione di test di laboratorio e probabilmente anche di test in piena scala, per capire il comportamento della CO2 in progetti, diciamo, che vengono chiamati full scale, quindi dove viene effettivamente riempita una pipeline di CO2 e poi vengono analizzate sulla base di un difetto indotto quelle che è tutta l'analisi dei meccanismi di danno nel momento in cui io vado a pressurizzare una pipeline. Come dicevo, il trasporto è cresciuto, un armatore greco, Livanos, ha già chiesto e ordinato in Cina 50 carrier per il trasporto della CO2, e la Grecia si sta muovendo, anche perché in Grecia comunque esistono sia siti di produzione siderurgica non importanti come i nostri italiani, ma sia produzione di cemento, e quindi ci sono dei pozzi depleti che oggi appartengono a Energean, che è una società greca, e quindi si sta ragionando su un progetto dove queste navi possano trasportare la CO2 e stoccarla nei pozzi. E lo stesso vale per trasporti di CO2 liquefatta. Ecco, quello che si sta studiando in questi casi è anche di trovare una logistica che possa permettere alla nave di essere duale, cioè possa trasportare per un viaggio la CO2 che poi andrà, e che nell'altro viaggio possa trasportare un'altra sostanza che può essere l'LPG o l'etanolo o il metanolo. Quindi la possibilità di studiare materiali che possano sopportare cicli diversi, no? E che possano permettere all'armatore di avere, diciamo, la nave sempre piena, no? Quindi di ragionare su due noli invece di uno. Questo è un grafico che, voglio dire, confronta quello che è il costo del trasporto via nave rispetto a una pipeline offshore. In questo caso teniamo presente una pipeline di nuova costruzione, quindi la pipeline è
diciamo, vantaggiosa fino a una certa distanza, che c'è il break-even a 800 km, dopodiché la pipeline diventa decisamente sfavorita rispetto al trasporto via nave. Quindi sopra i 1000 km chiaramente il trasporto deve essere fatto via nave. Lo stoccaggio può avvenire sia a terra che a mare. Tenete presente che c'è una disponibilità che può arrivare a 50.000 miliardi di tonnellate di CO2 al mondo, ok? Di cui in parte onshore, in cui in parte offshore di stoccaggi. Quindi rispetto alle 38 che emettiamo ogni anno abbiamo possibilità, no? E sono pozzi depletati o bacini acquiferi. Queste sono le due soluzioni che sono già state studiate. Ci sono studi di chi si occupa di giacimenti, quindi geologi, di chi fa prospezione anche di idrocarburi, per capire come la CO2 può rimanere in questi pozzi. E chiaramente rispetto all'offshore, i pozzi onshore sono a una profondità solitamente diversa, voglio dire, e quindi i giacimenti, ma questa disponibilità ci fa pensare che in qualche modo per un certo periodo avremo bisogno di questa disponibilità per poter stoccare la CO2, nel momento in cui invece possiamo pensare poi a riutilizzarla, no? Questa è un po' la distribuzione di quelle che sono le possibilità di stoccare la CO2. Come vedete sono molto distribuite su tutto il globo terrestre, in parte in offshore, in parte in onshore, ecco, nel senso, noi insomma oltre all'Europa, che vedete ha la sua disponibilità, comunque abbiamo anche la possibilità di avere un continente di fronte che l'Africa, che come vedete ha una torta più grande e quindi una disponibilità interessante anche da questo punto di vista. Perché parliamo di stoccaggio nei pozzi della CO2? Perché comunque oggi la richiesta di CO2 che serve per i processi o per la filiera alimentare è in milioni di tonnellate, mentre quella che produciamo è in miliardi di tonnellate, no? Quindi c'è un fattore di scala molto importante e quindi non avremo mai una possibilità di riutilizzare ad oggi con le tecnologie esistenti la CO2 che noi andiamo ad emettere, no? Quindi dobbiamo da una parte migliorare nelle tecnologie di riutilizzo, ma dall'altra parte avremo bisogno per un certo numero di anni, secondo me per almeno 2 decadi, di andare a stoccare la CO2 nei pozzi o nei bacini acquiferi. Ecco, queste sono le possibilità di utilizzo della CO2 che sono legate ai combustibili sintetici, che vedremo dopo. Su questo aprirò una piccola parentesi, ai prodotti chimici o ai materiali da costruzione, no? Alcuni di questi prevedono di inertizzare la CO2 e quindi di, come dire, come nei materiali da costruzione, quindi di alienare la CO2, altri come quelli i combustibili sintetici comunque di rimetterla in circolo, no? Parliamo di un'economia circolare, ma si tratta comunque di rimetterla poi in circolo con tutti quelli che possono essere l'efficienza e i rendimenti, no? Quindi sicuramente virtuosi, ma non tanto virtuosi come andarla a immobilizzare in un materiale da costruzione. Quindi lo stesso vale anche per le conversioni biologiche, no? Se le alghe poi le riutilizziamo, facciamo digerire la CO2, la riutilizziamo come un combustibile, chiaramente questo andrà a emettere della CO2. Lo stesso vale per gli estintori. Ecco, è chiaro che, torno a ripetere, i mercati per l'Italia, noi abbiamo fatto un calcolo che la CO2 può coprire rispetto a quella che emettiamo in Italia un 3 o 4% del mercato della CO2 che serve, no? Quindi stiamo parlando di piccole quantità, no? E lo stesso vale per l'acqua, la refrigerazione, il ghiaccio secco, no? Tutti quelli che sono gli utilizzi anche nell'industria del caffè, si usa la CO2 per decaffeinare, no? Quindi ci sono alcune industrie che utilizzerebbero la CO2, in alcuni casi oggi catturarla costa talmente tanto che viene prodotta, voglio dire, emettendo la CO2 che non viene catturata per efficienza diciamo, del processo. Ecco,
I combustibili sintetici. I combustibili sintetici sono una frontiera molto interessante, oggi costosa perché dobbiamo catturare la CO2 e dobbiamo produrre l'idrogeno. Quindi l'idrogeno dobbiamo produrre diciamo un idrogeno pulito, no? Un idrogeno clean, voglio dire, che insomma oggi è associato principalmente alle rinnovabili. Io associo spesso e volentieri anche al nucleare, nel senso, quindi, nel senso o rinnovabili intendo, voglio dire, fotovoltaico, eolico, idroelettrico, voglio dire anche il nucleare nella tassonomia oggi è una produzione diciamo pulita di energia elettrica, quindi anche l'idrogeno che ne deriverebbe sarebbe un idrogeno clean, no? Quindi abbiamo un tema chiaramente di costi. La metanazione è un processo, voglio dire, è una reazione conosciuta da tempo, in alcuni casi poi insomma c'è la metanazione, ma in alcuni casi se vogliamo fare del diesel, del gasolio, c'è anche bisogno di un processo di raffinazione per ottenere i combustibili sintetici. I combustibili sintetici giocheranno anche però un ruolo molto importante dal punto di vista di quella che è la trasformazione anche dell'industria europea. Noi abbiamo due scelte tendenzialmente. Noi di portare la CO2, come dicevo prima, verso l'Africa e combinarla con un idrogeno che in Africa e in Medio Oriente costerà molto meno, perché lì le rinnovabili costano molto meno, e quindi fare impianti che fanno combustibili sintetici in Africa o in Medio Oriente, o abbiamo l'alternativa di importare un idrogeno che costa poco, catturare la CO2 senza spendere in costi di trasporto e anche di segregazione verso quei paesi e fare queste industrie di combustibili sintetici in Europa. Okay? Questo è sicuramente un tema di occupazione, no? Voglio dire, spostiamo gli impianti verso altri paesi o manteniamo e trasformiamo le nostre raffinerie in bioraffinerie, domani raffinerie che fanno combustibili sintetici, no? Quindi in questo l'Europa non si è ancora mossa, secondo me, con la giusta lungimiranza, ma è un tema molto importante per l'Europa. Cosa vorremmo fare con tutta la filiera dell'oil and gas in maniera tale da ricondizionarla e non perdere occupazione. Anche oggi, voglio dire, stiamo trasformando la raffineria, in particolare Gela, in bioraffineria, ma anche a Marghera, a Livorno ci sono progetti di sviluppo delle bioraffinerie, ma in ottica futura anche i combustibili sintetici possono trovare applicazioni in Italia e in Europa in impianti che tradizionalmente invece facevano combustibili di origine fossile, no? Che venivano raffinati e che poi insomma sono quelli che ancora oggi utilizziamo. Questo è un tema importante ed è secondo me l'utilizzo principale che si potrà avere, perché le infrastrutture ci sono già. Se noi facciamo un metano sintetico lo possiamo trasportare nelle infrastrutture che oggi trasportano il metano, come la rete SNAM, ad esempio. Il diesel sintetico, la benzina sintetica è quella che noi possiamo mettere oggi nel motore della nostra macchina, alla stregua di quello che mettiamo oggi. Quindi c'è già una prontezza delle infrastrutture, quindi non sono necessari tantissimi sviluppi delle infrastrutture. Abbiamo bisogno di catturare la CO2 però e di produrre idrogeno per quanto possibile in Europa e di importarlo per quello che riguarda invece queste produzioni che saranno sicuramente più massive, e quindi io sostengo che dobbiamo evitare di creare un problema di competizione tra l'idrogeno che facciano con le rinnovabili e le rinnovabili, perché noi di rinnovabili ne abbiamo bisogno e ne avremo bisogno ancora tante, e con le regole del mercato dell'energia che ci sono, nessuno dei soggetti che oggi fa rinnovabili, che viene pagato al prezzo del gas, farà mai l'idrogeno. Quindi dobbiamo cercare di capire come far coesistere le rinnovabili con l'idrogeno. Allora, dal nostro punto di vista, le rinnovabili le utilizziamo per tutto quelli che sono gli utilizzi elettrici, che tra l'altro cresceranno se vogliamo adottare macchine elettriche, vogliamo fare l'elettrificazione delle banchine, vogliamo elettrificare i consumi residenziali. Dall'altra parte, quindi, in qualche modo dovremmo fare l'idrogeno. Qualcuno come la Francia lo farà attraverso il nucleare, ci sono già progetti in Francia ma anche in Inghilterra dove EDF
lavora sul tema dell'idrogeno prodotto col nucleare, in Italia in qualche modo dovremo trovare il modo di importarlo, perché non abbiamo abbastanza rinnovabili e quindi, voglio dire, non avremo né abbastanza rinnovabili per decarbonizzare la produzione di energia elettrica e non ne avremo sicuramente per fare idrogeno. Più o meno sono stato nei tempi, scusate la lungaggine. Allora, insomma, qui veniamo alle conclusioni, ma è qualcosa che ci siamo fondamentalmente già detti. Se vogliamo effettivamente fare una transizione, portare dei risultati al 2050, che non sono i risultati per il pianeta, perché come spiego spesso ai miei figli che oggi stanno studiando un po' di geografia astronomica, i pianeti vivono lo stesso, no? Voglio dire, che siano freddi o caldi, voglio dire che sia Venere o voglio dire o Nettuno o Urano, vivono lo stesso. Qui il problema ce l'abbiamo noi che abitiamo il pianeta Terra. E quindi se vogliamo fare qualcosa che sia sostenibile, che permetta anche all'Europa di avere un predominio tecnologico che in larga parte negli ultimi anni si è spostato sempre di più verso l'Oriente, dobbiamo sicuramente ragionare su quelle che sono le leve più proprie dell'Europa e che ci permettano di essere più virtuosi. Virtuosi lo siamo già nel panorama, lo abbiamo detto, voglio dire, abbiamo diminuito le emissioni, ma attenzione al fatto che la diminuzione di emissioni non sia legata a una diminuzione della nostra crescita industriale, perché se fosse così noi a quel punto avremmo dei seri problemi. Quindi quando parliamo di diminuzione delle emissioni dobbiamo andare a vedere quanto è aumentato il nostro PIL o quanto è aumentata la nostra industria e la nostra occupazione. Essere virtuosi va visto appunto in una transizione giusta. La cattura della CO2 è una misura di mitigazione, è una misura assolutamente necessaria, che ha bisogno anche di finanziamenti e di investimenti dal punto di vista del nostro governo, e questo torno a ripeterlo perché assolutamente dobbiamo permettere agli attori della filiera e a soggetti come gli acciaieri, chi fa cemento, chi fa vetro, chi fa ceramica che esportiamo in tutto il mondo, di trovare un modo oggi per poter decarbonizzare. Domani sarà probabilmente un modo diverso e riusciremo magari a aiutarli diversamente, ma oggi le industrie cosiddette hard to abate, molto energivore, utilizzeranno il gas ancora per tanti anni per fare processi che non sono elettrificabili, processi in cui serve la combustione, serve lo shock termico per lavorare la materia. E in questo caso quindi l'utilizzo del gas, in alcuni casi per chi vorrà un po' di biogas, ma ce ne sarà poco e ci sarà poco biometano, abbiamo questa opportunità di lavorare sulla cattura della CO2 come leva necessaria in questo mix energetico da qui al 2050. Non sarà l'unica soluzione, è una delle soluzioni, ma solo la complementarietà delle soluzioni poi alla fine ci aiuterà a vincere la sfida della transizione energetica e della decarbonizzazione. Grazie. Grazie ingegnere. Chiedo se avete domande. Zani. Sono rimasto veramente impressionato, grazie della chiarezza. Quindi io sono per le rinnovabili, mi rendo conto che in effetti sarà una battaglia, le rinnovabili in crescita, ma molti processi, come diceva lei, non sono rinnovabilizzabili, non so come dire, ecco, quindi dovremmo accettare elettrificabili, sì. Sì, ma le rinnovabili quindi, sono parte del... Certo. Ci sarà una corsa, bisogna vedere, ecco, secondo lei, perché ormai lei dove punterebbe le sue azioni se dovesse fare qualcosa? Così, perché chiaramente... Allora io credo molto in questa integrazione di tutte le soluzioni, tra cui una l'ho citata e spesso e volentieri insomma, in Italia crea insomma, pruriti, ma il tema del nucleare è un tema essenziale. L'Italia ha un'orografia, ha un'antropizzazione, ha una condizione di sole e irraggiamento che la vedono sfavorita rispetto a altre regioni
nazioni europee. Penso alla Spagna, no? La Spagna ha meno popolazione, è più grande, è meno antropizzata perché è sotto la media europea, l'Italia è 7,6, mi ricordo, ma la Spagna è decisamente sotto il 5, mi sembra un 3,7%. È più irraggiata, più ventosità legata all'Atlantico, è più desertica. Quindi cioè, il tema va visto anche rispetto a quella che è la storia energetica di ciascuna nazione europea. Cioè, l'obiettivo è comune, ma noi partiamo da storie diverse e partiamo anche da possibilità e opportunità diverse che abbiamo, no? La capacità di rigassificazione dell'Italia oggi è piccola rispetto alla Spagna. La Spagna ha il 35% dell'Europa più UK, la Germania ha preso 5 nuovi gassificatori, noi arriviamo con i nuovi gassificatori arriviamo al 7-8% di rigassificazione europea, eppure siamo un corridoio che dall'Africa va verso l'Europa centrale e non abbiamo mai sfruttato questa occasione per il gas, non la stiamo sfruttando per l'idrogeno, ad esempio, che potrebbe essere un discorso interessante. La BASF, società tedesca, consuma in Germania il 2% dell'idrogeno al mondo, da sola. Sì, da sola. E quindi oggi ha bisogno di decarbonizzare l'idrogeno o l'ammoniaca, ma l'ammoniaca viene con l'idrogeno. Quindi io credo che dobbiamo puntare su tutte le rinnovabili possibili, dobbiamo puntare sul nucleare. Beh, oggi i nuovi moduli usano anche il torio, usano il plutonio. Il torio ha disponibilità di 3 volte rispetto a quello che è l'uranio in termini di accensi. Cioè c'è anche uno sviluppo sui nuovi reattori. Ci sono i nuovi reattori che possono bruciare le scorie dei vecchi reattori. Però se teniamo presente che il nucleare, voglio dire, consuma solo il 5% del combustibile, insomma il 95% è una bella quantità di energia, no? Da cui il problema del deposito e di tutte queste scorie che abbiamo. Ma il nucleare è una parte, le rinnovabili sono un'altra, i biocombustibili sono un'altra, i combustibili sintetici. Tutte queste cose hanno una timeline diversa, quindi hanno una prospettiva diversa. No, ma Beh, allora ci sono il tema della sindrome NIMBY, no? Not in my backyard, insomma, è un tema. Ci devono essere le strategie nazionali, anche quella del deposito delle scorie che oggi paghiamo profumatamente a Regno Unito e Francia, è un tema. Ma vi posso raccontare un altro episodio di nostra non sapienza energetica. Noi esportiamo i rifiuti a 200 tonnellate, a 200 euro a tonnellata, e compriamo dalla Francia e dall'Austria energia che in parte viene fatta termovalorizzando i nostri rifiuti, no? Quindi questa è un po' la lungimiranza energetica che tante volte vediamo. Allora, bisogna fare leva anche ai rifiuti. Ecco, i rifiuti in qualche modo devono produrre energia. No. Allora, i nuovi... Ma questa, Gianni, questa discussione la faremo la prossima volta. No, ma infatti c'è quando ci sarà la storia del nucleare, quindi avremo modo di poter parlare. È una discussione politica prima che tecnica. Secondo me sì. E la sinergia con tutte le cose è quella che forse ci darà una mano ad uscire dall'impasse, perché sì, ammetti pure, io non parlo di mettere dentro il nucleare, ma anche solo per quello che ci ha presentato oggi una sinergia è notevole.
In più ci sono delle cose che stanno bene nel sociale, che stanno bene nel politico e che stanno bene nell'economico. Perché anche parlando di biocarburanti, parlando anche di carburanti di sintesi, eccetera, noi salvaguardiamo delle filiere, che sono le filiere della distribuzione, che sono le filiere della produzione delle auto, che sono tutto quello che è l'accessoristica anche delle auto. Quindi anche solo per fare un piccolo esempio, intendo dire. Certo. Ma ecco, certo, per ora le tecnologie sono quelle che sono, ma io sono sempre stato molto ottimista in questo, no? Cioè c'è sempre stata un'evoluzione positiva, o perlomeno io la vedo come tale, ecco, perché pensiamo, a volte sì, a volte no, ma pensa solo che alla medicina e a tutte le... Ecco, e allora 30 anni fa, 40 anni fa non esistevano le tecniche che consentono di salvare un sacco di vite umane al giorno d'oggi. Quindi in un breve periodo c'è stata questa evoluzione. Qui ci sarà un interesse economico che interverrà nel momento in cui ma già l'idea che alcuni armatori abbiano pensato di ordinare queste navi, una flotta, perché poi 50 se non ho capito male, signori, vuol dire che stanno guardando avanti e quindi qualcosa ci sarà e sicuramente cambierà. Sì. Sono molto, molto attenti gli armatori. Sì, molto attenti, molto. Ci sono altre... Vieni. Una domanda che è anche una riflessione sulla sua presenza. Questo è il secondo incontro che facciamo con le imprese, cosa che diceva prima il vicepresidente nell'introduzione. Ed era proprio questo uno degli obiettivi di queste conferenze, incontrare il mondo dell'accademico che incontra il mondo delle imprese. Devo dire che in tutti i vostri incontri con le imprese io rimango con un ottimismo, se volete, della volontà, ma un ottimismo perché l'ingegner Bombardi è il vicepresidente dell'INA, una multinazionale a livello molto alto anche come impresa nazionale italiana, ma è il vicepresidente sulla transizione energetica. Cioè, questo significa che in un'impresa la transizione è una priorità strategica. Quindi ci sono concentrazioni di risorse finanziarie, risorse professionali, che questo è il segno che ci può dire se il futuro è un futuro possibile o meno. Perché se si fa un discorso solo a livello accademico, il rischio è che poi quando si passa all'attuazione non ci sono le risorse. Il caso vostro, ma anche quello di altri che abbiamo incontrato nelle conferenze dell'altro anno, proprio ci dimostra che molte aziende hanno come priorità strategica investire sulla transizione. Una domanda proprio su questo. I finanziamenti del governo ed europei e il PNRR sui vostri investimenti quanto pesano? Ce ne sono, prima di tutto, e quanto pesano? Sì, noi, allora, grazie intanto per la riflessione. Noi abbiamo lanciato un bel progetto che si chiama degli PCI, che sono figli del Next Generation EU. È un progetto da circa 90 milioni di euro che prevede la realizzazione di un impianto DRI, che è la riduzione diretta del minerale di ferro fatta con l'idrogeno, più un forno elettrico per ragionare sulla decarbonizzazione della filiera di produzione dell'acciaio. È un impianto pilota, il progetto si chiama Hydra, che verrà fatto a Castelromano presso la nostra sede di quello che è stato il centro di sviluppo materiali, che è stato acquisito da Rina, e prevede appunto di studiare il processo e che il materiale prodotto abbia le stesse caratteristiche di quello che oggi noi facciamo o col gas o col carbone. Quindi questo è quello che noi facciamo, ma dall'altro punto di vista, visto che la mia funzione è più rivolta verso l'esterno, verso quindi i nostri clienti, che non essere una funzione, noi siamo una società che è poco energivora perché facciamo servizi, quindi non abbiamo impianti produttivi, no? Quindi quello che vedo, noi abbiamo supportato tante aziende italiane e europee nel poter prendere fondi
per quello che riguarda i loro progetti, da Enel a Fincantieri, Ansaldo stessa, Denora, Sorgenia e con altri siamo ancora in corso. Su progetti sia europei che figli del PNRR, Hydrogen Valley, stiamo facendo un bel progetto con Malpensa, le stazioni di rifornimento che creeranno, voglio dire, di idrogeno, anche perché la maggior parte dei soldi in Italia del PNRR dal punto di vista dell'energia sono stati stanziati proprio sul tema dell'idrogeno. Sul PNRR, se posso una riflessione, noi dobbiamo pensare al dopo PNRR, no? Per evitare che insomma queste risorse si disperdano e che quindi dobbiamo creare una continuità non dal punto di vista solo dei finanziamenti, ma proprio di creare i presupposti perché le aziende che hanno investito poi abbiano un ritorno di tipo economico e che vengano veicolati altri fondi, diciamo, complementari. Se io faccio le stazioni di rifornimento a idrogeno, domani avrò bisogno di mezzi che, voglio dire, utilizzino l'idrogeno o col motore a combustione interna, con le celle a combustibile, ma in qualche modo devo ottenere quel risultato, altrimenti ho creato una rete che non avrà diciamo degli sbocchi, no? Degli utilizzatori, degli off-taker, come si dice. Quindi dobbiamo creare, voglio dire, già pensare oggi a quello che sarà il dopo 2026, quando finiremo il tema del PNRR. E se mi posso fare un'altra riflessione, il PNRR ha anche la grande virtù di essere molto attrattivo per le grandi aziende. Ecco, quello che non ha un meccanismo di innesco diretto sulla piccola media impresa che costituisce oggi l'ossatura del sistema industriale italiano. Quindi, dal mio punto di vista, un meccanismo in cui, diciamo, un grande player, un Tier 1, prende un finanziamento, ma già dall'inizio ci aggancia una filiera, forse avrebbe permesso di sviluppare quello che oggi alcune aziende non riescono a sviluppare con le loro risorse. Se domani io voglio trasportare l'idrogeno o la CO2, devo avere una società che mi fa le valvole per l'idrogeno o la CO2. E se non hanno avuto fondi per poter investire, domani senza la filiera non possiamo andare da nessuna parte. Quindi questo era un po' il tema che vedo sul tema del PNRR. Ci sono altre domande? Bene, se non ci sono altre domande, ringrazio l'ingegnere della sua conferenza, lo ringrazio di essere venuto qui da noi anche in previsione di tutto quello che doveva succedere, che fortunatamente non è successo. Grazie a voi. Va bene, speriamo, e alla prossima volta. Allora.